Parliamo del modello ISLM che descreve come si determinano il reddito di equilibrio e il tasso di interesse attraverso l'interazione di due mercati, il mercato dei beni e il mercato della moneta. La curva IS rappresenta l'equilibrio nel mercato dei beni. La domanda aggregata è composta da consumi, investimenti e spesa pubblica. I consumi dipendono dal reddito disponibile, mentre gli investimenti dipendono negativamente dal tasso di interessi. Per questo la curva IS è decrescente. Se il tasso di interesse aumenta, gli investimenti diminuiscono e il reddito di equilibrio scende. La sua pendenza dipende da due parametri: B, che è la sensibilità degli investimenti al tasso di interessi, e alfa G, che è il moltiplicatore keynesiano. Se la sensibilità degli investimenti al tasso di interessi è grande, oppure se il moltiplicatore keynesiano è grande, la curva IS è più piatta. Se la sensibilità degli investimenti al tasso di interessi è piccolo, la curva diventa più ripida. La curva LM rappresenta l'equilibrio nel mercato della moneta. La domanda di moneta ha due componenti: una transazionale che cresce con il reddito e una speculativa che diminuisce col tasso di interessi. Con un'offerta reale di moneta data, se il reddito aumenta, la domanda di moneta cresce e il tasso di interesse deve salire per ristabilire l'equilibrio. Per questo la curva LM è crescente e la sua pendenza dipende da K, che è la sensibilità della domanda di moneta al reddito, H, sensibilità della domanda di moneta al tasso di interesse. Se la sensibilità della domanda di moneta al reddito K è alto e la sensibilità della domanda di moneta al tasso di interesse H è basso, la curva LM è ripida. Se la sensibilità della domanda di moneta al tasso di interesse H è alto e la sensibilità della domanda di moneta al reddito è basso, K è basso, allora la curva è piatta. I casi estremi sono la trappola della liquidità, LM orizzontale, e il caso classico che è LM verticale. L'equilibrio macroeconomico si trova nel punto in cui IS e LM si intersecano. Se aumenta la spesa autonoma, la curva IS si sposta a destra e il reddito aumenta, ma meno del moltiplicatore keynesiano, perché il tasso di interessi sale e riduce gli investimenti. Questo è il famoso crowding out. Se aumenta l'offerta reale di moneta, la curva LM si sposta verso il basso, il tasso di interesse scende e gli investimenti aumentano e il reddito cresce. Infine, combinando le curve IS e LM, otteniamo la curva di domanda aggregata AD, che è decrescente perché un aumento dei prezzi riduce l'offerta reale di moneta, sposta la curva LM verso alto e riduce il reddito di equilibrio. In sintesi, la curva IS è decrescente, ma la curva LM è crescente. L'equilibrio e la loro intersezione, la politica fiscale è più efficace con la curva LM piatta, la politica monetaria è più efficace con la curva IS piatta e insieme
Le curve IS e LM generano la curva della domanda aggregata. Grazie.